La bandiera blu diventa maggiorenne. Per il diciottesimo anno il vessillo della FEE, Foundation for Environmental Education, sventola sul mare di Pesaro confermando i parametri di una qualità ambientale che continua a ribadirsi negli anni. Anche quest'anno vediamo sventolare la bandiera blu sulle nostre spiagge ed è una grande soddisfazione per me. Bandiera blu significa che la qualità dell'acqua è eccellente, significa che la qualità della raccolta differenziata anche sulle spiagge è eccellente. Sono tutte valutazioni molto rigorose, molto serie, per cui a livello ambientale posso dire che stiamo facendo un buon lavoro. Chiaro che non ci dobbiamo mai accontentare, cercheremo sempre di migliorare e di arrivare a dei risultati ancora migliori per gli anni futuri. Il vessillo è stato issato questa mattina al moletto alla presenza degli ottori coinvolti dai benefici, dal comune all'associazione albergatori, dalla confesercenti ad una nutrita delegazione di gestori di stabilimenti balneari per celebrare un riconoscimento che valuta 32 parametri che spaziano dalla qualità delle acque ai servizi delle spiagge. La bandiera blu che a Pesaro diventa maggiorenne è sicuramente un bellissimo segnale di continuità che dà il senso dello sforzo di tanti elementi, a partire dai sempre maggiori allacci fognari di ogni parte della città, il raddoppio del duperatore, segnali che non vengono a caso, ma anzi è con l'attenzione anche dei cittadini. Detto questo, un doppio bel segnale perché oltre alla diciottesima bandiera blu sono in costante miglioramento anche le acque di Baia Flaminia che non raggiungono ancora la bandiera blu ma raggiungono un livello di valutazione assolutamente eccellente e quindi insomma una cartolina in più da offrire in termini di credibilità a un turismo che cerca ovviamente sempre più la qualità oltre che un dovere dal punto di vista ambientale.